Hanno dovuto ripare il tetto perché la prima copertura che aveva fatto era di... sembrava... come si chiamava? Invece erano le prime cose che facevano ma era cemento, fatto come l'Ether, ma era cemento e gliel'hanno fatto ripare. E' bella comunque l'aveva. E' bella comunque l'aveva. E' bella. No, ho detto, è cemento. No, no, qua qualcuno che me c'è. I veterici lavorano dentro. Io sono andato a... Sai perché fa il bagno a rinno? Un bestiale. Che te fa? Che povera miseria! Oh, il diavolo! Fa poca giuga! Ma è bella stavola. Ecco, lo fa coci. Vai a giù da caglia. E' bella stessa. E' bella stessa. E' bella stessa. E' bella stessa. Behush! E' bella stessa. Rebili benata.